Ebbene cari amici, benvenuti in questo nuovo video. Madonna quanta zozza. Allora, come vedete adesso sulla camera non abbiamo filtri ND e quindi facciamo un attimino un volo senza filtro e poi vedremo le differenze invece con il filtro. Vediamo. Niente ragazzi, sono dovuto atterrare di corsa perché si è messo a fare 4 gocce, però ci rivediamo fra poco perché penso sia veramente una cosa passeggera, direttamente in volo e vediamo come va. Allora vediamo un attimino senza filtro, ci allontaniamo un pochettino, andiamo un po', andiamo verso questo meraviglioso castello. E appunto adesso tutto senza filtro. Allora le immagini sembrano ben stabili. Per il momento il portafiltro non sembra generare problemi, più che altro appunto il peso del portafiltro stesso assieme al filtro. Quindi niente, torno a casa, ci rivediamo fra un capellino e partiamo invece con il filtro. Adesso con il filtro ND montato lo facciamo vedere. Qua la telecamera, faremo questa prova e vediamo come va il portafiltri e i filtri ND. Sto provando un filtro polarizzato ND8. Ci tengo a precisare che questa qua è una prova più che altro per vedere se questo portafiltri stampato in 3D crei dei problemi al gimbal del midrone. E non so, voi che ne dite? A me sembra che vada veramente bene. Certo, dalle immagini adesso che vedo in tempo reale dal drone non si capisce molto bene. Andiamo a girare un pochettino così. Quindi ripeto, adesso abbiamo un filtro ND8 polarizzato. Allora non voglio salire più di tanto, adesso sono già a 40 metri in realtà, ma non c'è bisogno di salire più di tanto. Quindi adesso giro un po' intorno, vediamo un attimino. No, direi che va tutto bene. Come vedete, orizzonte perfetto. E a tal proposito, se avete problemi di orizzonte inclinato, storto, vi rimando a un video che vi metto qua in alto a destra, perché vi assicuro risolverete il problema. Ormai siamo in tanti ad averlo risolto. Guardate che bellina questa chiesetta. Questo è lo stesso posto, il castello di Skogloster qui in Svezia. Questa è la chiesa di Skogloster, quello bianco di poco fa invece era il castello, dove ho fatto un video l'inverno dove su questo lago qua davanti che vedete era completamente ghiacciato e c'erano i motociclisti con le moto da cross con le gomme chiodate, che se vi interessa andatelo a vedere, ve lo metto o alla fine oppure qui in descrizione, sempre girato con il midrone chiaramente. Beh, appunto non è un video dove testiamo i filtri in sé per sé, ma già possiamo vedere che
abbiamo dei colori decisamente migliori. Torniamo a casa e appunto il test del gimbal sembra non preoccuparsene troppo, davvero molto bello, e vi spiego un pochettino. Bene, allora, porca puttana, aspetta, vediamo se questa, mettiamo qua il telecomando. Allora, ribadisco per l'ennesima volta che questo test a questo punto si è trasformato solo un test del portafiltri, perché sto tempo di merda non... Oh, porca, è un mese che non si vede sole qui in Svezia. Casca pure la GoPro. Chiaramente questi filtri ND sono utilissimi anche in condizioni di nuvolosità, però sono molto più utili in condizioni di luminosità elevata. Magari ne parleremo in un altro video, anche perché appunto lo rimandiamo, il test sui filtri ND e su come comportarsi con loro lo rimandiamo più avanti. Poi qui fra qualche settimana sicuramente inizierà a nevicare, però i filtri ND vanno benissimo anche sulla neve, anzi vengono spesso utilizzati sulla neve, visto che la neve bianca riflette grandi quantità di luce, quindi sono molto utili e lo rivedremo poi più avanti. Quindi che cosa dire di questo portafiltri? A me sembra veramente una grande idea, anche se devo dire che il primo portafiltri che mi venne inviato faceva difficoltà a rimanere attaccato, addirittura un paio di volte è saltato via da solo e la cosa mi ha un po' preoccupato, mentre il secondo si fissa bene, si estrae bene, quindi non so, è comunque un prodotto artigianale in stampa 3D. La qualità della stampa 3D non è che sia un esperto, ma ho avuto modo di avere altri prodotti stampati, non è che mi abbia entusiasmato, però è veramente un prodotto molto piccolo, quindi non so, magari è per quello che la stampa, la qualità sembra un pochettino scadente. Probabilmente va anche migliorata, appunto questi sono i primi test. Secondo me il prodotto vale quei 10 euro, credo che costa, vi metto il link in descrizione. Appunto vi ripeto, non sono io che stampa questi portafiltri, è un prodotto artigianale, quindi tenetelo in considerazione. A me il risultato sembra eccezionale, soprattutto considerando cosa possiamo fare con questi filtri ND. E niente, quindi io non posso fare nient'altro oggi con questo cazzo di tempo. Spero che questo video vi sia piaciuto, se non vi è piaciuto so cazzi vostri, se vi piace il canale bene, se non vi piace fate come cazzo, iscrivetevi, toglietevi e vaffanculo. Se invece siete iscritti vi ringrazio e vaffanculo pure voi. No ragazzi, sto scherzando, dai, vi ringrazio di essere iscritti al canale, continuate così, stiamo diventando in molti, seguitemi, iscrivetevi, attivate la campanella e a presto, ciao!